Svolta nella sicurezza idraulica dei quartieri a sud di Padova, stop ad allagamenti e disagi. Vediamo. Queste immagini sono del maggio del 2010. La pioggia, caduta abbondantemente, non giustifica quanto è successo. Interi quartieri allagati, disagi alla popolazione e alle attività commerciali. Immagini che commentano la difficile situazione nei quartieri a sud di Padova quando piove molto. Da oggi però Forcellini, Terranegra, Quattro Martiri e Bassanello avranno una sicurezza in più. L'impianto idrovoro di Volta Barozzo è stato infatti potenziato. Un primo intervento, grazie al contributo di 880.000 euro della Regione, realizzato d'intesa tra Comune e Acegas APS, che si aggiungerà ad altri di ristrutturazione della rete fognaria, spesso in sofferenza. L'acqua piovana verrà incanalata nei canali di scolo. Si ridurrà di molto quindi il pericolo di allagamenti. All'inaugurazione era presente il sindaco di Padova Flavio Zanonato, tra gli altri anche il presidente del Consiglio regionale Clodovaldo Ruffato e l'assessore regionale all'ambiente Maurizio Conte. Intervento che dà risposte a un'area importante di Padova, fortemente urbanizzata, e sicuramente è un primo segnale di quella che è l'attenzione da parte della Regione per quanto riguarda la sicurezza idraulica del territorio, soprattutto di un nodo importante come quello di Padova. Mettere in relazione il sistema dello smaltimento delle acque meteoriche della città col sistema principale che è gestito appunto tramite i consorzi bonifica e il genio civile è fondamentale per garantire soprattutto nei momenti di piena lo scolo di quelle acque che altrimenti allagherebbero il territorio. Quindi ridotto al minimo il rischio che si verifichino ancora questi episodi? In zona sì, poi c'è tanto da fare, questo è l'obiettivo anche per garantire appunto interventi strutturali importanti. Il primo è quello della zona di Montà dove abbiamo appena stanziato gli ultimi 3,5 milioni dei 18 che servono per completare il Limenella Fossette. Sarà il consorzio di bonifica a gestire l'impianto idrovoro dotato di 3 pompe. Siamo alla pagina finanziaria, l'andamento della borsa, andamento che oggi è stato negativo, quindi inizio settimana all'insegna dei ribassi, lo vediamo bene con la nostra grafica, l'indice mid cap con un meno 1,34% ha fatto segnare la performance peggiore. E dalla borsa